Una titanide e un dredge Pongono una domanda Cos'è l'oscurità? La risposta è di fronte a voi Lasciate la città al dispatto Avere posto una domanda di poco potenziale Allora, nemici La morte è intrinseca della risposta Ah aspettate che io forse posso mettere La granata quella da vuoto Devo controllare Cavaliere eco Cavaliere eco a destra Uh fanno male Particelle Particelle oscure Ho un Ho un Io sono al max adesso Mi ha fatto una particella gigante Che posso forse mettere da qualche parte Ah si qui c'è Qui c'è qualcosa Per tre No non posso fare niente qui Forse deve depositare lì? No non me la fa depositare What? 10 secondi c'ho Che cazzo devi andare I cavaliere eco sono responati Niente me la cancellate Dobbiamo far qualcosa insieme Si probabilmente bisogna salire da una parte e dall'altra Ah Se tu premi per sparare Vuoi fare la cosa Fa tipo l'occhio di quando prendi l'occhio Per liberare quelli da Morgent Fa la stessa esplosione Ah si? Allora aspetta che dì Esatto Un attimo regà mi devo cambiare un attimo le moto Sono pieno? Riprovo Sono sempre particelle oscure vero? Si si Oh che devo fa? Il coso per attaccare Ah oh eh Che deficiente L'ho fatto fuori Ho capito ho capito Ma vedi? C'è la particelle bianca Particelle luminose Per tre Ah quelle luminose vanno nel coso bianco Regà Io c'ho quelle oscure regà adesso Io c'ho quelle luminose Ok Qui c'ho un cavaliere eco Domino? No sempre oscure Prendo io No Eh mi finiscono a me Se non spawnano le altre è un problema Vedete se dobbiamo farlo insieme oppure posso farlo da solo? No ok Io ho fatto Servono soprattutto quelle Vai prendi quelle luminose Prendile prendile prendetele voi regà Prendo io prendo io Ce n'ho uno scuro Magari Questo ladro Penso siano random i cavalieri C'è come fa ad essere random regà? What the fuck? Cazzo ho preso quelle oscure regà Mi sono sbagliato Ecco questo No sono oscure anche queste Troppa energy Scusa se fai esplodere quella oscura su quello bianco o questo c'è? Non so Ho racconto uno scuro Beh non può essere così casuale Prendo questo scuro Forse dobbiamo fare qualcosa per farlo diventare Oh merda Mi chiama arato Si vanno male Forse si possono purificare in qualche modo Non lo so Scusa se mi faccio esplodere su quella bianca o con quella oscura Scusa c'è da un bel niente Se ti fai esplodere su un cavaliere echo Provo Forse causa un'esplosione Mi esplodono bianche Ok le riprendo Dominose Ce le ho Forse dobbiamo farci esplodere su un cavaliere e lui ne spara quelle bianche Perché qui stanno continuando a Tirare fuori quelle oscure Non uccidetele Ok vai No no così No è completamente random E' troppo lt Cioè Sempre quella a sinistra le caga quelle di luce raga Impossibile No sono oscure Ma è che dobbiamo uscire tutti i mob tipo a farle spawnare Aspetta forse bisogna No no niente Ho detto una cazzata Ho pulito tutto Teoricamente questo a sinistra dovrebbe averla ora Eh no Stanno a spawnare raga Strana sta cosa Ma è che abbiamo fatto a farle spawnare prima quella roba lì raga Io non so se ho fatto qualcosa di particolare Sì Lo schermo voi come ce l'avete Siete buone voi tipo con la corruzione a dopo Sì Sì Ah adesso è bianco E per un momento per un momento mi era diventato bianco Forse sì Ah bisogna stare al Bisogna stare alla luce raga se stiamo all'ombra E lo schermo è nero Se stiamo alla luce lo schermo è bianco Proviamo ad uccidere quando siamo alla luce Sì sì è così raga sicuro Eh lasciatemelo a me che ne ho già tre luminose E vedi la droppate Ecco è così è così è così è così è così Andai come? Dai apri sta porta ma Che figata Top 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 Let's go Bello la meccanica Curioso Ok teniamola a me testa roba che magari c'è pure più avanti Eh andiamo avanti vediamo quello che c'è Eh ci sono ancora cavalieri Sicuro È la sesta è la sesta roba raga È la sesta roba di prima Dobbiamo citare i cavalieri alla luce e all'ombra Chiamo di far prima quelli alla luce È complicato Ok Ne ho tre Qua ce ne stanno tre da me Da me da me da me Ok Prendo io Ce l'ho Quello scuro Eeeh Proviamo a vedere se dall'altra parte Minchia adesso è diventato più difficile farle all'ombra me sa È tutto illuminato Lì ce ne sono tre all'ombra dove sono morto io Prese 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 Molto male Dov'è la mia luce? Minchia è lontanissima raga Qua ce ne sono quelle nere il giorno da me Qua ce ne sono quelle nere il giorno da me Qua ce ne sono quelle nere il giorno da me Ok le prendo One shoot three Let's go Ok Dovrebbe essere apposta no? Let's go Let's go let's go let's go Uuuuh c'è qualcuno What the fuck? Che caz'è? Aspettiamo aspettiamo sempre C'è un caduto E' che lego Sembra una maliarda sembra E' lui Andiamo E' che lego Qua c'è Qua c'è Qua c'è Qua c'è qualcosa che è sta roba Si si esploreremo un pochino Che magari ci stanno I cosette da Da fa' Ma di qua si esce? Ah c'è il boss qui Aspetta Aspetta Ma qui in fondo c'è un'altra entrata Eh eh Qua ci stanno delle palle corrotte Scenderò te perché mi sa che vuole Mi sa chi? Vuole che saliamo il boss Di qua non so cosa ci sia Ma ci sono delle palle Controlliamo fino in fondo Lo sentite sto suono? Si c'è tipo Regà qua ci sono Regà qua ci sono dei cosi Cazzè se sto simbolo Minchia Pieno di balls Guarda che è un labirinto No in realtà no Non c'è niente qua regà Beh oddio aspetta lì Vorrei indicare qualcosa Però regà ste cose qua I buchi Secondo me dobbiamo portare sopra ste robe Guardate Può essere magari una meccanica Ci fanno da fuori Andiamo Andiamo a vedere sopra Vediamo che ci dice Può essere qualcuno Che rimane qui sotto Alcuni devono salire Intanto saliamo e vediamo Boh vediamo un po' che succede su Yes Ma sbaglio non c'è Non abbiamo incontrato bandiere Non ci sono bandiere No Beh non lo so Ok Vi aspetto Chi c'è il caduto? Ello? Ello? Ha lasciato una cosa Beh saliamo sopra Sarà un bug No vedi ci lascia la cosa per seguire Con la strada Eccolo qua Ah vedi che No aspeta regà Sono ritardato Guardalo titano ciccione Ok Ok dobbiamo completare un sacco di quelle robe lì regà Le cavaliere C'è la bandiera Quindi quella era l'intro Questo è il primo step tipo È tipo un intro alla meccanica Allora aspetta Guardiamo un attimo intorno che c'è sta Mica saranno tutte da fare ste cose Sono Sono quattro Non vorrei che c'è tipo un ordine Non penso però Ma questo è Tolland Vabbè start dai Oh Sì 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 vediamo che succede Capace che non lo uccidiamo Regà non state sotto Non state sotto che vi spaccano Io di qua sono oscurità Oh merda Scusate È un postaccio quello Ci sono delle particelle Fanno male Non so come regà Che danno fanno i stizioni Ad arco Ad arco Mi sembra un'altra oscura Mi sembra un'altra oscura Mi sembra un'altra oscura Oh regà guardate dove sono Troppate Ok Regà qua sopra è un bel posto Me sa eh Ho fatto il primo Minchia Che succede? Si è girata la roba Non vorrei che dobbiamo fare una combinazione Oddio Alla luce regà Facciamo fare alla luce Io ce l'ho Ho tre particelle di luce regà Ok ci sono altre tre fuori Ci sono altre tre al centro Ci sono tre tre al centro Sì Vado Mi ha buttato giù regà Mi ha buttato giù Tidiani Oddio muoio Fatto Minchia Cazzo C'è il fuoco sulla cazzo No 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 Ok di luce Prendo lì mi seguridad arrivo Ok c'ho altre No luminose Porco giuda Fanno bene Ci servono Altre luminose qua Ho sbagliato Ok Non l'ho preso Ce l'ho mai No regà E' luminosa quella che c'ho io E vai vai Metti li metti Va questo Va questo Va questo Cazzo Ok manca l'ultimo Metteteva all'ombra No Eh sì l'ho ucciso Conver Il Karate Ah ok respawno Ok Minchia il danno Minchia il danno regà è tantissimo Sarà damage sicuro raga Eccolo Bolla Raga abbiamo pure del tempo per uscita Lo sfondiamo lo sfondiamo Sto andando a risponare raga No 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 mi buppa Cazzo la vetta raga Rischioso Ok ok nice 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 Uh cassa di già È di burro Minchia raga si in effetti heads Stivali Ah la Mi ha dato la roba dei Dei 9 1031 Vediamo com'è Ma sono orribili Mio dio Tanto gli stivali serve Sì ma sono orribili Vabbè comunque Questa è stata tipo un intro Cioè Quella che abbiamo fatto prima È un intro a sta roba Praticamente bisogna prendere le sfere In base a dove si uccidono Quindi se uccidete i cavalieri all'ombra Vi escono le particelle oscure Se le uccidete dalla luce Vi escono quelle chiare E poi piazzarle Dove vi dicono E gli si toglie Lo scudo al boss E si fa danno Cioè dobbiamo andare qui al centro Venite Oddio Way too dank Siamo di nuovo qui Zona isolata Uh madonna Ma è enorme C'è un invisibile È il keller regà Prende danno È una zona gigante regà Troppi qualcosa Amico No Oh un ingramma Ambrose Regà ma è enorme sta zona Guardate anche di là Che c'è C'è un altro C'è un'altra stazione come questa Però è rossa Alla mazione del minotauro E a sinistra ce n'è un'azzurra Ci sono più zone Azzurre e rosse Ci sono due zone praticamente Ma è enorme sto coso Sì è un C'è una piega corrotta lì sotto Andiamo di là Sì Aspetta sta uscitando il minotauro Lì qua c'è una piega corrotta Qua c'è un minotauro visibile Ah si può usare la store regà Ah Vedi che cammina C'è Torand qua Non è vero Sono sconati mob Oh cazzo C'è sta gente Ah lì ci sono le piaghe Sì ci sono le piaghe qua Bella la storia Comunque Probabilmente bisogna far qualcosa qui regà Perché Lì cazzo Non è vero C'è stata di mob Eh sì Proviamo a distruggerle Vediamo un po' che succede C'è una nuova C'è una nuova Basta Sì Sono andato È sparito Sono andato Eh sono spunto del centro Piaga il centro Sì Possibile che dobbiamo pulire Esplora le distese della zona desolata Dice l'obiettivo Qua se dobbiamo pulire Qua la storia è qua sopra Sembra un po' easy Vediamo se c'è la voce di correre Io ce l'ho ma non la voglio L'ambia la contro Non è Eh dovrei mettere la roba della città sognante Ne so Questo è io Non posso Can do it Se metto però il veare Eh no Ancora Siamo più avanti di glad Easy Parliamo con toland Ma non è che ci dobbiamo avvicinare basta E lui continua ad andare in giro No sicuramente in questo step Sono spawnato in fondo Però è strano che non ci dà obiettivi Non ci dice niente Io non vorrei che stava a fare questo senza motivo Mi butto su Sul tipo subito No dobbiamo Scusate mentre voi fate qua Fatemi vedere se da qualche altra parte c'è Qualcosa che spona tipo Faccio un giro Oh ci stanno i capitani sto giro Ah ecco vedi allora che sta cambiando un pochino Non male E se Qui c'è un minuto avro Capitano è molto cattivo No in giro non No torni indietro Mortage tua Torno da voi Torno da voi Qui mi guarda Paura Ho ucciso il capitano Uncino Mi sono ucciso rega con la vetta E mi ha ucciso lui a mani nude Sì Però basta fargli la Mossa finale E' tonal Regà Eh la via è aperta Io spero che però che se filiamo non bisogna fa tutta sta roba un'altra volta La via è aperta dove però Ho sentito aprirsi verso qui davanti Possibile Oh C'è una cosa che brilla regà Ma poi siamo tipo dentro una scatola regà avete visto sopra Dov'è che è brillo sta roba? Eh qua davanti E' là Sì è tono C'è il ponte C'è uno stronzo qua Ma c'è sempre stato sto ponte? Eccolo qua si è aperta si è aperta Uccita la zona desolata Ok Way too dark Paradiso E inferno Inferno Profezia Si capisce inca Mamma mia Ah Regà la luce No regà Il muro Il muro Oh Questo è l'altro step Come si chiama? Esaedro? Oddio regà qua c'è parkour Guardate che roba Statevi sopra Bellissimo il parkour Minchia Che figo sto posto regà Metto i calp Regà qua c'è No facciamo troppo Qua ci sono le viestre al contrario regà Voi pensate che si gira la mappa? Secondo me si gira la mappa regà Possibile Aspetta un secondo Come nel primo step si girava tutto Minchia se si gira la mappa è una figata Allora adesso se Aspetta un secondo Aspetta un secondo se Adesso noi facciamo sta cosa E il simbolo compare qui giusto? Sotto Sì Ok E l'obiettivo è Quello di mandarlo Dove c'è Tolland Secondo te? Sì Metti caso che ora il simbolo spunta giù Noi dobbiamo Dobbiamo capire se questo qui Lo fa girare davanti Verso questo lato E quello è Come facciamo a capire Se è quel lato giusto? Va mappata Dobbiamo fare in modo che Dal lato in cui ci espona sempre Dobbiamo capire se è dietro avanti E poi facciamo sinistra e destra avanti Ok proviamo Mi ha fatto tipo così Prendo i colpi Aspetta che sono No Devi fare la luce sotto a Tolland E se in alto basta fare due passaggi Quindi adesso in teoria no Dobbiamo fare questo qua Esatto Sì Facciamo la squalità Puliamo Dunque c'era un altro basetto Lo avevo visto Però era girato Prendo la squalità Prendi tu Ok Facciamo pure quello Così è complicato Occhio che c'è uno goblin Ancora vivo Tutto c'è Oh merda muoio Vediamo che sto sciato Dov'è? Sto caduto giù Sì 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 è così È uscito un altro simbolo Regà È giusto è giusto Adesso dobbiamo fare quello Top Come ci facciamo di orientare così? Eh basta Basta seguire Tolland Sì sì Basta che ogni volta lo giriamo verso Tolland Come facciamo a capire dove siamo spawnati ora Se avanti o dietro sinistro? No Semplice Adesso dobbiamo Fare questo no? Dove sono io Dice Esatto Sì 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 Ok ok sì Ci serve luce Ci sono due della luce di Allora raccolgo io Ammazziamo questi allora Quello sono a posto È stata la luce È stata la luce È stata la luce Ok Ti piglio Ti piglio Me ne manca una Me ne manca una Eh qui c'è un altro Oh Jesus Mamma mia Pelo pelo Ah no Minca Troppa gente Devo fare la bolla Uccidete la luce No raga Stai compiando Ucciderlo all'oscurità Facciamo sti cazzo di Occhio che spuona qui Spuona qui raga Vai Lasciamola alla luce Mi sono scavute le particelle Accolgo Lasciamola da qui Lasciamola da qui Qua la devo fare? Quella dove è toland Giusto? Quella dove è toland Sì sì Quindi questa qui Esatto Ok gli ho goblin E occhio che sono spuonati Puliamo un secondo Pulisci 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 C'è troppa gente Questi ci ammazzano Quando voliamo Possiamo andare Vediamo se è giusto Dovrebbe far rumore Sì è giusto È giusto È giusto Ok Adesso è lì Toland è lì Questo regno Reagisce alle tue azioni Sì sì È così raga È così Dobbiamo fare luce Continua a miss armi Merda Il goblin Regà I goblin I goblin Sto cercando di farlo Ci serve qui Ci serve luce Ci serve luce No io sta roba Non so come falla Insomma Devo livellare C'ho la luce io Questo è morto Vieni qui Dov'è Dov'è Goblin Ok Ok Minchia il goblin Regà mi fa Mi fa Mi fa Mi fa Ah no no È comparso Dov'è Oscurità Regà Ma siamo sicuri Di questa mappa giusta Sì sì è giusto È giusto È partita la musichetta buona Questa Forse è l'ultimo giro Giusto Tant'è la musichetta Sì sì E dobbiamo fare Oscurità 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 Lo sto facendo io Cerco di fare Goblin Ok Mi ha ammazzato Ma hai raccolto Non l'ho fatto No Lo raccolgo io Ok Ce n'è uno in fondo A sinistra Ok ho goblin sopra Oscurità qua Oscurità qua Vado a farlo Vediamo Dovrebbe essere l'ultimo Questo regno Regisce le adozioni È l'ultimo Regà Dobbiamo fare Luce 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 Sì dovrebbe essere l'asta Sniper Luce contro luce Prendo io No Bella lì Vaga è l'ultimo Dov'è Dov'è toland Lì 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 No cazzo i cecchini Regà Lo rianimo io Ok Ok Vai vai che è finito Let's go Finisce Te prego dimmi Noo Non ci siamo Regà Manca qualcosa Manca qualcosa C'è il boss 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 Sono due Sono due Bolla Vabbè ragà Cate giù Cate giù Cate giù Cate giù L'ultimo Notte senza stelle Regà C'è un buff È il coso È il casco Le saint È il casco Le saint Abbiamo fatto Sì sì GG Raga GG Ma i boss Sono stra easy Raga Marasso mortale Spazio negativo Mi ha dato la spada 2039 Ma donno marasso mortale È lasciata le skinnata Raga È qui Se ritorna lì come Dici Penso che sì È aperto Torna nella zona desolata L'abbiamo torna indietro Vabbè Di base È tipo Già più lungo Della fossa Sapra la porta Paradiso inferno Scopo Eccola lì Oh cazzo Sempre lui Mi sa che questa è la boss L'arena Boss arena È grande Si deve trasporta Molto figo Raga Molto figo Veramente Ambientazioni Veramente fighe Il top Dobbiamo seguirlo E basta Adesso di sì Sapete che Secondo me lo combattiamo Sto qua Secondo me è il boss finale Lui Sto continuando a scappare In fondo Sai che mi ricordo Sto posto Lo sniper Dei fanatici Dov'è Dei baroni Ah è qua È molto vicino Forse Forse dobbiamo pulire Vuole che puliamo Perché se no Se incazza Mi ha fatti spawnare un bot Maledetti Guardali gli schiavi E niente Da avvicinato Sembra il cruciolo Sembra il cruciolo Ci siamo Allora Ne manca uno Allora Allora Ciao Ciao Eh Ok Dobbiamo fare qualcosa Direte se Attraversa la zona desolata Ancora una volta Qua si è aperto Non so se dobbiamo andare qui Ma lui è sparito Mi si è aperta la porta qui Eh lui non c'è più Ok Mare è morto Mi sa che dobbiamo fare con la storia qui Bellissimo Ce l'ho accorto Mi chiede aspettato Ok Ma che cazzo è Tron Dietro c'è sicuro qualche lore Adesso commetto qualche sword Oh shit No Aspettalo Sto morendo Oh merda Oh merda Sì sì aspetta un attimo Noi la facciamo una storia questa SRL Uiii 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 Secondo me c'è sta Quarto Guarda là Ci stanno i nemici pure Io provo ad andare di Raga Nooo Minchia che spettacolo Non so Che power Dobbiamo invitarli tutti questi Dobbiamo invitarli tutti Sì Sì Eh perchè devi evitare Sì con la storia Mamma mia raga Guardate che figata Di intenzione Top Mi sa che qua muoio No Scusate ma Sono rimasto un attimo indietro Ma io me la sto prendendo con calma Perché ho paura Oh cazzo Sono morto Nooo Sono innocente No ma dai ma mi ha ucciso la storia E mi ha spaccato Arrivo Piriani Occhio Non ferma la storia Eh ma qua Cazzo ma qua muoio Il mio storia non è programmato Per far ste cose Jesus Siamo morti Di là Non si passano Guardiano a terra Eh ok il wipe Ci è diventato limitato Non penso che Quella della nostra storia Si può girare in quel modo Di raga Cioè No No way Ah Perché si intreccia Sentire Serp e Conver così emozionati per destino È una gran soddisfazione GG Bungie Aspettate un attimo raga Dobbiamo scendere qui sotto Secondo me Dobbiamo andare lì raga One take raga Io c'è prova Serp c'è prova raga Qui mi devo buttare per forza Ma secondo me raga avete sbagliato strada Secondo me dobbiamo proseguire piedi No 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 raga C'è il parkour qua Eh infatti Salite sopra Dove c'era il tizio che sparava Via Comunque raga Comunque raga Anche secondo me abbiamo skippato cose Ci sta Gente che spara Oh merda So caduto Merda Oh cazzo Imprende C'è Conver che ti può prendere Eh no Io sono lontanissimo Aiuto Eh non possiamo prenderti No ma non possiamo Vabbè aspetto 30 secondi Fa niente fa niente Fate fate Perché nel trailer c'era gente che scendeva da stile da ste robe Ma se spingi i tab che vi dice Attraverso il mare Mare morto si chiama sta zona Minchia sta roba Fanno il flow Ci sei vicino serps Ci sei vicino Sì È arrivato È arrivato C'è stata una specie di catena strana La fine Ma che cazzo si è fatta Ho seguito una strada raga Sì Sti nemici Oh cazzo La falange vola raga Ah perché qua si fa così Li vedo per io Questi sono 1060 Vi aspetto Perché mi sa che qui c'è un ascensore Qui ci sono Sì sì aspetta aspetta Questi spawnano all'infinito Non comber Ti sei fatto tirar M'ha lanciato M'ha lanciato qui Eh sì C'è l'ascensore Arriva Comperò l'altro step Mi ha lanciato Non è colpa mia Mi sto godendo il viaggio Comunque dungeon Approvato Stonks Il dungeon è disponibile Pure per chi non ha il passo Sì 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 raga Stonks Bello a me Questo è il dove sono io E probabilmente nella road map Sì è nella road map Quasi Qualche lore qui Esatto Qui sicuramente bisognerà cercare qualcosa Che qualcosa c'è sicuro No M'ha tirato su Sto cosa o c'è una hitbox Sto cosa Ciao Ciao Questa è l'imagination La road map Questa era la road map Sì What Excuse me Flawless Esatto Da mi ha fatto spawn a fuori Io non so se riesco a fare sto cosa Flawless È un problema Ma non lo fai ora Sto cosa Sicuro non ora Questi già li vedo rossi E niente Tipatevi ovunque Allora Procedi Questa è un desco a giorno No Non ancora Spadina Eccoci qua ancora Nel mondo di Tron Secondo me siamo boss fight Oh cazzo raga Città sognante raga Qual è la cosa città sognante o no È il trono di mare Sconfiggi Sconfiggi il kelego È il trono di mare È vero No ho startato raga mi sa È startato Lui è a destra È immune E niente E niente Tipatevi ovunque Allora Procedi Procedi Questa è un desco a giorno No Non ancora Spadina Eccoci qua ancora Nel mondo di Tron Secondo me siamo boss fight Oh cazzo raga Città sognante raga Qual è la cosa città sognante o no È il trono di mare Sconfiggi il kelego È il trono di mare È vero No ho startato raga mi sa È startato Lui è a destra È immune Pure a sinistra Vai ovunque Dobbiamo capire quale è quello vero E fare la stessa dinamica dei cosi raga Ma possiamo fare instant Oppure vogliamo capire le meccaniche prima È uguale Sono tutti al 1060 In questa stanza raga 1060 raga Ehi primi al mondo Qualcuno si è arrivato al boss no Non penso che siamo i primi Ma siamo morti in sacco Adesso siamo morti un sacco di volte Cerchiamo di capire raga Magari ci torano da qualche parte Ci stanno dei Oddio Merda ma si gira anche sta stanza raga Ma è stato di sì Quello che stavo cercando Sì si è girato sicuro per la stanza Eh sarà allora sarà la stessa roba raga Ci sarà la stessa meccanica Esatto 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 Porca puttana Dato e glad sono ancora alla stanza del cubo What? Veramente raga? Mamma mia finiamo sto dungeon o no? Starto Oh sì però che male raga Ma i boss sparano tutti I boss sparano tutti Mamma mia Ma sta roba in solo secondo me non hanno messo il trionco Non lo so Ce l'ho vedere Lì da per il potere Dove mettermi di nuove cose Eh il giorno è il fatto che è una parte invisibile Ed è un posto di potere E lo sparano Io faccio il più che posso Come facciamo a capire? Dobbiamo trovare un riferimento Ah infatti sì Comune Ho la luce io No cercate di capire se c'è tolando So come farlo Mi fotto il gioco E questo qui con la luce oscura Voi dico io fidatevi di me Eh ma spiega Con la sceta si illumina il nemico teoricamente Teoricamente se mili si trorebbe accende no? Eh si accendono tutti e tre Ehm Scendono tutti Scherz Accendono tutti e tre Dohland non c'è Fai luminoso Fai luminoso Fai luminoso da qua Non lo so come si capisce così No vaffanculo Non è scaduto Come cazzo facciamo a capire? C'è Starawalk è particolare Allora sul soffitto Sul soffitto c'è un simbolo Ah regà dietro di loro Dietro di loro Guardate dietro C'è uno senza simbolo Ci stanno i simboli C'è uno che è senza simbolo O c'è solo il cerchio Prova a fare questo qua Forse aia Prova a fare questo qua col simbolo Devi rianimare Ah micchia dai perdi Quando per la schivata Porca puttana Cazzo Ah ma stiamo andando avanti Ok ok Eh si proviamo Dobbiamo fare quello senza simbolo Secondo me Dobbiamo comporre il simbolo sopra Ma così non avrebbe senso Dobbiamo farli tutti No anche perché con i simboli che ci stanno dietro Non lo componi quello che sta sopra Vabbè regà proviamo a fare qualche Qualche cosa Eh quella luce Sì facciamo qualcosa Non so come È qualcosa a fare con i simboli regà Però non so come Eh vabbè Non gli sta quanto a fare Dobbiamo pulire Allora prendo un po' di oscurità io Anzi no ho preso la luce Non è vero Non ho preso assolutamente niente Prendo la luce Facciamo quello di luce Dai Dai ok Guarda come spara no Sto facendo quello con la luce Vai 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 Dov'è? Oh ma che cazzo è Minchia ma è veramente L'attivo È immune È sparito È comparso un orco Mi indica Secondo me indica che abbiamo sbagliato qualcosa È tipo Riven Dici Tipo Cavalli Cavalli sì Cos'è questo rumore? Boh Facciamo lo scuro Proviamo a farli tutti a sto punto Facciamo Facciamo quello lì Quello senza simbolo Raga Ok Facciamoli tutti Facciamoli tutti Fai prima quello senza simbolo Aspettatevi all'oscurità No raga No merda Eh io ero dietro di te Occhio Minchia la pozza sarebbe stata utilissima Questo step Quello senza simbolo? Sì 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 Occhio lo spawn Che succede? Orco Un altro orco Oh Facciamo pure l'altro Un'esplosione Ho una particella nera Sono morto Andiamo a te Non so se dobbiamo farli veramente tutti Emo proviamo Ah merda Non le prendo io le particelle Che non riesco Prendetele voi da invisibili Ce ne prendo una Mi hanno istameltato Sai che Istameltato Dobbiamo farlo scuro No Ah il flinch Stato all'oscurità raga Sto chiesto Ok No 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 Porca Che cattiveria Facciamo questo all'oscurità Fai pure l'altro Scusione Sembra che vi lo spawn della wave Puliamo subito Sto desponati Oh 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 E' uscito Dobbiamo andare al centro Non lo facciamo l'orco? Eh Ok Vai What the fuck C'è altro da fare Prende danno Prende danno Damage Damage No non è vero Ma cos'è sta roba Prende danno Oddio mi stia Per me Scusate Ti tippa indietro Se ti colpisce Un po' là ci prende Sì Sì Mi dovete fettare raga Minchia poco danno Dobbiamo avanzare Ma che cazzo Di figata Ma dov'è lui adesso Ah eccolo Dobbiamo avanzare A poco a poco fargli danno No ma serio C'è un'anarchia What? C'è one tappati? Sì Entropia oscura Eh regà Regà ho capito Anch'io c'ho l'entropia Mettete che attorno c'è un cerchio Dobbiamo stare dentro quel cerchio Allo cerchio Allo cerchio Allo cerchio Ci sono dei cerchi bianchi Li stai raccogliendo tutti tu Comber No no Non so se lo stai raccogliendo niente Eh io muoio Cerchio Dobbiamo stare accogliendo Io muoio Uff Vedi Quando sei dentro il suo cerchio Se ne va Dentro più oscuro Oh cazzo Per anima È un casino Perché lui se ne va Quindi dobbiamo stargli vicino Sì Sì Non puoi far damage Eh invece Eh infatti Se ti va dietro Non ti muori Ah sì è vero Sì brutto È vero è vero è vero Sì Dai Non è andato Guarda che figo Dobbiamo tornare dentro Dobbiamo tornare dentro Sì altra damage phase Ok vabbè l'importante è che Dentro non dobbiamo fare Eh non è molto indietro Combi Ti vogliamo prendere Vieni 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 No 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 Andiamo Che ha 40 secondi di cooldown Quindi dobbiamo sempre seguirlo Eh li abbiamo fatto poco Sotto i fasi così Non avevo l'anarchia O fa capo la freccia Io ho stai colpi Di anarchia ora Io lo sparo di tutti Stai a 10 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 Non c'è Non c'è Non fuso un laser Probabile È abbastanza tosta È tosta questo È in solo Cioè immagino Che se farà Prima o poi Sicuramente se farà Prima o poi È fattibilissimo Anzi Ah regà Come prima La roba Li facciamo tutti Quindi non c'è ordine Non c'è niente di niente Di altri simboli Secondo me Secondo me c'è un criterio Però Boh Sono morto Sì No regà Guardate dove i rest Mi sta one tappano Sono one hit Boh Devo mettere i cazzo di stivali Regà fate le luminose Sono in mezzo alla luce Ma non sono luminoso Ok luminoso Ok Altro spawn Secondo me se viacchiamo quello giusto Lui se ne va Direttato Mamma mia regà È il fuoco Mamma mia È il fuoco C'è il trionfo Di farlo solo Flowless No one Quando non si è sottolivellati Magari è fattibile Lui uomini Con lo stregone Il mio stregone Luminose regà Altri due luminose Mi servono Eh regà Trenta punti sotto È tosto Sembano ad un oscuro Regà Sembano ad un oscuro Oscuro Io ho pochi colpi Regà Non gli faccio danno al boss Regà Il problema è che oscuro Cioè le ombre Sono pochissime Ne lo so Vai Fatto Uno fatto L'orto Prendo io Prendo io Ancora oscuro Sì Ancora oscuro A posto Dai È l'ultimo no? Sì Ok Faccio la bolla Già spawnano tutti Teoricamente Andiamo diretti Andiamo diretti Aia No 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 Diretti Andiamo Andiamo O l'orco pure Magari mi dai gol Niente Le pesanti Non me le mollano Ragazzi Vai Andiamo Ho pochissimi gol Ho la pregge La faccio la bolla subito? Sì Io metto la bolla subito Allora Non la metto davanti Come prima Metto qui Sfannamolo Sfannamolo Sì prendetela a bolla Prima di andarve Non ho più quel piano Uh No sto per morire Muoio Mi da avvicinare Mi da avvicinare Avvicinati Avvicinati No mi ha tippato Sono morto Eh mi ha tippato anche a me Otto No si è spostato Cazzo Servono i golpi Jesus Urca Che danno Incredibile In cielo Che ho preso Io non c'ho colpi Regà il danno È tutto vostro Morto No Cerco di fare Gli hobgoblin Ma Ne fanno loro Mamma mia Sono vivo Per miracolo Non ho più colpi Di niente È un tre fasi Cioè oddio Secondo me Anche due Ma La prima Noi l'abbiamo Un po' Faccappata Boss Uh mi ha tippato Non ho più colpi di vetta Possibili Io ho finito tutto Il prossimo giro è morto Regà Non dobbiamo morire Eh Io non ho colpi Non ho solo colpi di vetta Sette colpi di vetta Ma c'ho cercatori dei cosi Aspetta Occio Occio Non cambiate l'odore Stiamo atterrando Fatto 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 al volo Questa roba Occio pulite su Se mi cazzo di cosa fa un po' di danno Il fuoco Morto Cristo Mi hanno distato a fare Urca No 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 Venimo subito Ok Sì No scurità Ma ci resta una scurità Sì sì No Sotto i luminosi Sotto i luminosi Sotto i luminosi Vai Vai Scurite gli psionici Non ci sono Tutti i cavalieri Vai Occhio il fuoco Occhio il fuoco Le altre che rimangono Prendo io Prendi tu Prendi tu Che io non posso andare invisibile Ma io le prendi tu Cavaliere in centro Facciamo luminose L'orco l'abbiamo fatto Oh cazzo Ti trovi Mi ammazza No ho lisciato Giorni di rita Eh aspetta che c'è lui ancora No è rito Particelle dobbiamo riprenderle A me ho un colpo di tutto Un colpo di tutto Mori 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 Eh l'ho presa io Regà L'ho presa io Spawn adesso qui In luce Non morì Non morì Oh jesus Ok vado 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 Ce manca un altro Facciamo subito l'orco L'orco regà Faccio bolla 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 al centro Ok La bolla c'è stato L'orco è morto Eccole le pesanti Altre luci Siamo al posto Non uscirlo in luce Eh non so se siamo in luce Qua siamo in luce Prendogli regà Vai Dai regà finiamo sto robo L'ultimo cavaliere che spawna Accettiamo Ammazzamolo da qui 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 Ammazzamolo Ammazzamolo Prendi Pugiamo tutto appena Uff ci sono le evi lì Andiamocene subito Vieni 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 compri Vieni vieni Sembra che ci ha ammazzato Non ho la bolla Solo frecce Tira tua prima Penso lo buttiamo subito giù Tira giù la tua Tira prima No regà Tira la freccia Dai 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 che va giù Dai che va giù Dai che va giù E dai È forte Stivali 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 Missione completata We did it boys We did it boys C'è l'Ikeros 2.0 regà C'è l'Ikeros 2.0 Back to orbit Torno in orbita Anzi Back to orbit Back to orbit Uff No come back to orbit regà La lore La lore Oh doc Dai Mi chiama troppo Dalla morazza Ma siamo stati first E' solo ancora la fin No sweat Mi ha detto che hanno finito Finito Eh Potevamo migliorare E' solo E' solo